Posizionati per la battaglia. Più vedrai crescere le difficoltà, più dovrai riconoscere l'autorità che il cielo ti ha dato. È il tempo dove Dio ti innalza perché domini sulle circostanze. Chiesa, sei stata creata per un tempo come questo. Le porte dell'inferno non potranno vincerti. Fight 2024, l'anno dell'autorità e del combattimento spirituale. Chiudete ancora un po' i vostri occhi. Spirito Santo, siamo qui per te, per sentire la tua voce. Vieni stamattina, prendi possesso di questo tempo, di tutto quello che tu hai già preparato per noi stamattina, è quello che vogliamo sentire, vogliamo vivere. Signore Gesù, siamo qui per innalzare il tuo nome. Possiamo essere proprio concentrati alla tua presenza, alla tua voce. Vogliamo essere trasformati attraverso la tua parola, Signore. Tutto quello che viene come distrazione adesso, comandiamo via nel nome di Gesù. Ogni distrazione, ogni preoccupazione, stanchezza, dichiariamo che nulla verrà per distrarti, per impedire quello che Dio ha per fare nella nostra vita, nel nostro cuore stamattina. Abbiamo bisogno di te, Spirito Santo, abbiamo bisogno della tua presenza. Parole dette senza la tua potenza, Spirito Santo, sono solo parole. Ma quello che vogliamo è trasformazione. E questo solo il tuo potere, la potenza dello Spirito può fare in noi. E è questo che desideriamo stamattina, nel nome di Gesù. Amen. Amen, Chiesa. Quanti hanno ricevuto un cuore nuovo settimana scorsa? Nessuno? Non credete che Dio può cambiare il nostro cuore? E ragazzi, se non abbiamo un cuore trasformato, non riusciamo a fare il prossimo passo, a andare oltre. Perché se non abbiamo la sensibilità alla voce del Signore, se il nostro cuore è indurito, non riusciamo a portare a compimento quello che Lui ha per noi. Amen? Amen. Io credo proprio in questa trasformazione, io credo in questo cambiamento, quando ci arrendiamo al Signore, non siamo noi a fare, è Lui che fa ogni cosa. Amen? E oggi io vorrei parlarvi di un'altra cosa. Dopo avere un cuore nuovo, dobbiamo un attimino continuare avanti, aiutami. Aiutami. Grazie Andrea. Allora ragazzi, siamo a settembre. Per noi è un po' strano questo di iniziare l'anno a settembre, noi brasiliani dico, perché noi nell'America del Sud iniziamo l'anno a gennaio, quindi le vacanze sono dicembre, gennaio, le vacanze della scuola e alla fine riprendiamo tutto, iniziamo l'anno di solito fine febbraio, inizio marzo, quindi la nostra partenza per l'anno è all'inizio dell'anno. Per noi qui in Italia, io vi dico che è un po' strano perché adesso proprio ripartiamo, siamo a settembre, vacanze lunghissime, però battere gli occhi, siamo a dicembre, Natale, finisce l'anno,
Quindi per me questa cosa è un po' strana, perché diciamo no, adesso ripartiamo, cominciamo l'anno, ci sono tante cose da fare, così, cos'ha, e tra poco ci fermiamo ancora un po'. E certo, è bello avere questi tempi di riposo, ma dobbiamo essere attenti a non mollare e a non distrarsi da quello che Dio ci sta chiamando a fare. E tante volte è un po' difficile mantenersi con il focus in quello che Dio ci ha detto. Non so, magari Dio ci ha detto qualcosa a giugno, a luglio era lì infocato e faccio questo che Dio mi sta dicendo e andiamo a conquistare Bergamo, e questo Dio mi ha messo proprio a luglio, mi ha fatto ricordare tante promesse e ha detto ragazzi dovete muovervi. Il cuore, ok Signore, è questo, abbiamo fatto il tempo di preghiera, di adorazione qui nella chiesa, poi vacanze, e com'è il cuore adesso? Siamo ancora pronti, preparati, con quella voglia di conquistare, di pregare per questa città, di evangelizzare, di essere insieme nel giorno 21? O siamo un po', no, adesso sai, sono appena tornata dalle vacanze, devo riorganizzare tutto, pensare, riprendere, sono un po' lento. È un po' strano, a volte è un po' strano. E non possiamo dimenticarci che siamo nell'anno fight e continuiamo a combattere. Ma combattiamo a che cosa? Non combattiamo, non possiamo, siamo nell'anno fight, combattiamo battaglie spirituali, combattiamo questo, quell'altro. Per cosa? Dobbiamo avere un proposito, a che cosa stiamo combattendo? Qual è per cosa è questo combattimento? E se combattiamo per qualcosa, io penso che combattiamo per conquistare, per prendere possesso di qualcosa. Sappiamo che il Signore Gesù ha già vinto e conquistato tutto per noi, però dobbiamo prendere il possesso di quello che Lui ha e dobbiamo seguire quello che Dio ti dice di fare, ti chiama a fare in questa terra. E oggi io parlerò un po' della modalità sopravvivenza e modalità conquista, oppure la mentalità di sopravvivenza e la mentalità di conquista. Parleremo di uno dei personaggi che sono dei miei favoriti della Bibbia, che stiamo anche leggendo il suo libro, che è Giosuè. Giosuè ha avuto molto coraggio per uscire dal livello che lui era e andare a quello che Dio lo stava chiamando, al posto che Dio lo stava chiamando a andare. E quindi ragazzi, noi dobbiamo comprendere il senso della nostra vita, perché tante volte pensiamo, Dio ci chiama per conquistare, ma abbiamo una vita di sopravvivenza. Neanche viviamo, sopravviviamo. E Dio ci ha creato non solo per fare una vita di crescere, di fare figli, di crescere figli, di andare in vacanza ad agosto, morire e basta. Perché tante volte la nostra vita è sempre questo ciclo, inizio l'anno, le ragazze alle scuole, lavoro, io lavoro per arrivare alle vacanze dell'anno prossimo e partire. Non è solo questo. Per fare una vita così non bisogna essere credenti. Per fare figli, per crescere figli, per andare in vacanze, non
per fare la vita A, B, C, D, non serve essere cristiani, essere credenti. Qualsiasi persona può fare una vita così, ma Dio ci chiama per andare oltre a questo. Uscire di questa modalità di sopravvivenza e entrare in una modalità di conquista. Perché? Perché il motivo della nostra vita di credenti è anche fruttificare, è portare i frutti nella nostra vita, essere trasformati. Non possiamo essere sempre gli stessi. Tante volte pensiamo, no, ma io ho la salvezza, quindi accetto Gesù, sono salvato e tutto a posto. Come ha visto Pastor Rosalie fare una volta, se sarebbe solo questo, quindi accetto Gesù, come lei l'ha fatto una volta, prendiamo la pistola e spariamo, andiamo in paradiso. Vai tu, vai io, va tu. Se è solo questo, se Gesù è morto in quella croce solo per la salvezza, quindi l'obiettivo sarebbe solo andare in paradiso. E non è questo. Non possiamo avere questa mentalità. Ho la salvezza, quindi sono salvato, basta. Non è così. Quindi vi invito a prendere la vostra Bibbia e aprire nel libro di Giosuè, capitolo 1. Leggiamo dal verso 1. Anch'io prendo nella mia Bibbia. Allora, dal verso 1. Dopo la morte di Mosè, servo del Signore, il Signore parlò a Giosuè, figlio di Nun, servo di Mosè, e gli disse: Mosè, mio servo, è morto. Alzati dunque, attraversa questo Giordano, tu con tutto questo popolo, per entrare nel paese che io do ai figli di Israele. Ogni luogo che la pianta del vostro piede calcherà, io ve lo do, come ho dato a Mosè. Dal deserto e dal Libano, che vede là, sino al gran fiume, il fiume Eufrate, tutto il paese degli Ittiti, sino al Mar Grande, verso l'Occidente, quello sarà il vostro territorio. Nessuno potrà resistere di fronte a te tutti i giorni della tua vita. Come sono stato con Mosè, così sarò con te. Io non ti lascerò, io non ti abbandonerò. Sii forte e coraggioso, perché tu metterai questo popolo in possesso del paese che giurai ai loro padri di dar loro. Solo sii molto forte e coraggioso. Abbi cura di mettere in pratica tutta la legge che Mosè, mio servo, ti ha data. Non te ne sviare né a destra né a sinistra, affinché tu prosperi dovunque andrai. Questo libro della legge non si allontani mai dalla tua bocca, ma meditalo giorno e notte. Abbi cura di mettere in pratica tutto ciò che vi è scritto, poiché allora riuscirai in tutte le tue imprese, allora prospererai. Non te l'ho io comandato? Sii forte e coraggioso, non ti spaventare e non ti sgomentare, perché il Signore, il tuo Dio, sarà con te dovunque andrai. Amém? Que palavra potente, ragazzi. Mettetevi lì parola, non palavra. Mettetevi adesso al posto lì di Giosuè, sentendo questo che Dio sta a dire. Siete forti e coraggiosi. Per cosa?
per portare a compimento quello che Dio stava dicendo. E cosa Dio diceva a Giosuè? Di conquistare una terra che Dio aveva già promesso. Dio non aveva promesso questa terra a Giosuè. Dio aveva promesso questa terra a Abramo. Poi Mosè ha fatto tutto un percorso nel deserto, ma non è arrivato a questa terra. E Giosuè ha avuto il privilegio di essere quello che guidava il popolo per questa conquista. Quindi Giosuè fu uno dei grandi leader del popolo di Israele, che aveva la responsabilità di guidare il popolo a conquistare la terra di Canaan, secondo la promessa di Dio. La sua storia è segnata da coraggio, determinazione e fiducia in Dio. Dopo la morte di Mosè, Giosuè fu scelto da Dio per guidare gli israeliti. Ha ricevuto la missione di condurre le persone alla terra promessa, affrontando varie sfide lungo il cammino. Vediamo ancora un po' su Giosuè. Una delle strategie fondamentali di Giosuè per la conquista di Canaan era l'importanza della obbedienza. Ele istruì il popolo a seguire fedelmente gli ordini di Dio, confidando che Ele avrebbe guidato a dar loro la vittoria. E possiamo ricordare, oggi siamo al capitolo 6, e arriveremo alla conquista di Gerico, quando lui ha guidato il popolo a camminare intorno alle mura durante 7 giorni, poi 7 volte, poi gridare, e il Signore ha fatto con che le mura fossero cadute e loro riuscissero a conquistare quella prima città di Gerico. Quindi tutto il libro di Giosuè, vediamo lì la conquista della terra, poi la divisione della terra tra le tribù di Israele. È un libro bellissimo, è uno dei miei preferiti. E Giosuè, la sua storia non è iniziata nel suo libro, con un libro che porta il suo nome. La storia di Giosuè è iniziata nell'Egitto, neanche nel deserto, prima ancora. Quindi Giosuè era uno di quegli israeliti schiavo nell'Egitto. Quindi lui è uscito dall'Egitto insieme a Mosè, ha aiutato a guidare quel popolo, ha attraversato il Mar Rosso, ha vissuto tutti i miracoli, ha vissuto tutte le sfide nel deserto, e poi lui ha avuto questa chiamata, questo privilegio di entrare e prendere possesso di questa terra. Quindi la sua storia non è iniziata lì, è iniziata molto prima. Lui ha passato dei processi per arrivare a quella conquista. Non è stato detto oggi, Giosuè, tu conquisterai quella terra. Domani lui è entrato. No, lui ha vissuto tante esperienze, ha visto tante cose. E una delle caratteristiche che vediamo in Giosuè è l'obbedienza. Perché quello che Dio lo comandava a fare, lui lo faceva perché credeva che Dio era fedele per portare a compimento quella promessa. Però una cosa molto interessante di Giosuè, che ha iniziato prima di questa conquista. Prima di conquistare, Giosuè ha avuto una visione, perché non possiamo conquistare qualcosa o desiderare qualcosa se non abbiamo una visione di quello che vogliamo conquistare. Quando Giosuè ha avuto la visione della conquista? Quando lui è stato inviato da Mosè insieme a altri 11 persone per espiare la terra di Canaan. 12 persone, soltanto 2 sono tornati al popolo di Israele e a Mosè per dire:
quella terra. Ci sono difficoltà, ci sono dei giganti, ma Dio ci darà. Tutti gli altri 10 dicevano no, ma è troppo difficile, ma ci sono i giganti. No, sì, i frutti sono grossi, belli, c'è da mangiare, c'è la terra, è bella e così, cos'ha, ma è molto difficile. Quindi lì Giosuè era già diverso dagli altri, perché anche se non sapeva come fare o quando fare, lui aveva già questa visione. E quindi Dio non ha scelto Giosuè per questa conquista alla caso, ma c'era qualcosa di diverso. E quindi tutto quel tempo che il popolo è passato nel deserto, tutti quelli che solo si lamentavano, che avevano questa visione, no, è troppo difficile, cosa è successo? Sono morti nel deserto. La mentalità di sopravvivere è questa. Quindi io preferisco rimanere nel deserto che affrontare i giganti. E poi cosa succede? Non vedi nulla, non vedi quello che Dio ha promesso, non vivi la promessa del Signore e muori lì nel deserto. Quindi, tante volte per noi rimanere nel deserto è la nostra zona, nostra comfort zone. E non riusciamo a vivere quello che Dio ha per noi. Perché per fare il passo è scomodo. Dobbiamo muoverci. Dobbiamo andare oltre a quello che siamo abituati. E tante volte non vogliamo fare dei sforzi. Preferiamo no, è troppo difficile. No, così va benissimo. Continuo così che sta bene, va bene. Sono contento. E è certo, dobbiamo avere il contentamento nel nostro cuore per quello che abbiamo già. Ma non possiamo sopravvivere, passare una vita a sopravvivere. E quindi la mentalità di sopravvivenza e la mentalità di conquista sono concetti che possono essere esplorati alla luce della Bibbia, specialmente nel contesto del rinnovamento della mente e della trasformazione spirituale. Allora, cos'è una mentalità di sopravvivenza? La mentalità di sopravvivenza è caratterizzata da un approccio difensivo e reattivo alla vita. Le persone con questa mentalità tendono a concentrarsi sull'evitare i rischi e sul mantenere lo status quo. Nella Bibbia possiamo vedere esempi di persone che nei momenti di difficoltà hanno adottato questo atteggiamento. Ad esempio, quello che ho detto, gli israeliti nel deserto spesso si lamentavano e desideravano tornare in Egitto, dove nonostante la schiavitù si sentivano più al sicuro. Questo possiamo leggere in Esodo 16 nel verso 3, quando loro volevano, non volevano rimanere nel deserto, volevano tornare alla schiavitù, che era quello che loro conoscevano. Quindi non vado avanti, un percorso, quello che sappiamo, un percorso che era per essere di 40 giorni ragazzi, è diventato 40 anni. Però iniziamo a pensare, quando abbiamo questa mentalità di sopravvivenza, quante volte Dio ci chiama a passare per un processo, a passare per un deserto e nel conto, nell'idea, nella prospettiva di quello che Dio avrebbe come tempo, sarebbe 40 giorni. E quanti di noi a volte siamo lì 10,
15, 20, 30, 40, una vita. E non riusciamo a passare per il processo, perché iniziamo un processo, diventa un po' difficile, no, preferisco tornare come era prima, è troppo difficile. E non riusciamo ad avere una trasformazione nella nostra vita. Il Signore ti accetta come sei, il Signore ti accetta come arriviamo davanti a Lui, ma non possiamo rimanere allo stesso modo. Dobbiamo essere cambiati attraverso lo Spirito Santo, attraverso la parola di Dio, ma dobbiamo volere questo. E poi com'è la mentalità di conquista? Dall'altra parte la mentalità della conquista è proattiva e orientata alla crescita e al compimento dei propositi di Dio. Giosuè e Caleb sono esempi biblici di persone con questa mentalità. Confidavano nelle promesse di Dio ed erano disposti ad affrontare le sfide dell'ingresso nella terra promessa. Questa è la differenza, la mentalità di sopravvivenza. Io mi difendo e io reagisco alle situazioni e alle circostanze della vita. Io vivo, mi sveglio, lavoro, mangio, vado in vacanze ad agosto, riprendo il lavoro e continuo. Qualcuno ti sfida a fare qualcosa? No, troppo difficile. Qualcuno ti invita a fare, non so, no. O ancora peggio, ragazzi, che io penso tanto a questo. Quanti di noi abbiamo già ricevuto una parola dal Signore che ci chiama a fare qualcosa? Quanti qui hanno già ricevuto una parola del Signore? Che il Signore vuole fare della tua vita un strumento nelle sue mani per evangelizzare, per curare le persone, per curare le famiglie, per portare la parola. Non so, magari alcuni hanno già ricevuto anche una parola che hanno una chiamata pastorale. E cosa tu stai facendo in questo? Cosa tu hai fatto dopo ricevere questa parola? Stai aspettando che qualcuno dica: "Ah, che bello! Vedo le tue caratteristiche e vieni a fare questa cosa." Cosa tu stai facendo? Dobbiamo muoverci. Se Dio ci ha chiamato, se ci ha dato una parola per guidare le persone, per curare le persone, devi prepararti. Cosa stai facendo come preparazione? Hai già letto, hai mai letto un libro che parli di leadership? Hai mai letto un libro che ci insegni, che parli delle parti emotive? Perché quando trattiamo con le persone dobbiamo capire ancora un po'. È certo che lo Spirito Santo, quando ci chiama a fare qualcosa, quando Dio ci chiama a fare qualcosa, lo Spirito Santo ti dà la capacità in quello che tu non vedi, che tu non hai. Ma ci sono alcune cose, alcuni movimenti che dobbiamo fare noi. Lo Spirito Santo non metterà nella tua testa i versetti biblici. Questo io non ho mai visto. Mi sono ricordata adesso di Pastor Arivaldo, che parlava sempre: devo imparare inglese. Magari si prende il libro di inglese e dormo sopra, le parole entreranno nella mia testa. Poi lui diceva: ma sai che non hanno già creato come un vaccino, che si fa il vaccino e le parole in inglese entrano nella tua testa?
Ragazzi, noi abbiamo la potenza dello Spirito Santo per darci la capacità di fare quello che non riusciamo a fare. Ma alcuni passi devono essere nostri. La preparazione deve essere nostra. Allora, come facciamo per passare di una mentalità di sopravvivenza a una mentalità di conquista? Attraverso il rinnovamento della nostra mente, come descritto in Romani 12:2. Chi sa questo verso a memoria? Non conformatevi a questo mondo, ma siate trasformati mediante il rinnovamento della nostra mente, affinché possiate provare cosa? Cosa proviamo con il rinnovamento della nostra mente? Vai, Leandro. La volontà di Dio, buona, perfetta, agradabile. La volontà buona, accettevole, perfetta volontà di Dio. Buona, gradita e perfetta volontà di Dio. Amen. Questo processo di rinnovamento è una sola volta? È continuo per tutta la nostra vita. E dipende di cosa? Di noi, di avere una vita di preghiera, di studio della parola di Dio e di sottomissione allo Spirito Santo. Quindi, fare il passo dipende di noi. Desiderare dipendere dallo Spirito Santo, anche dipende di noi questa scelta. Dobbiamo volere vivere una vita guidata dallo Spirito Santo. Ma come possiamo fare questo se non lo conosciamo? Se sentiamo parlare, ma non sappiamo nemmeno cos'è. E quindi, brevemente, come dice in portoghese, non so se c'è questo in italiano, mas chover no molhado, o ripetere quello che sappiamo già che della nostra vita quotidiana, che è lo studio della parola di Dio, la preghiera continua e essere nel corpo di Cristo, legato al corpo di Cristo. Perché? Perché lo studio della parola è la fonte della saggezza e la nostra guida. La preghiera continua ci mette in costante rapporto con il Signore e ci aiuta a allineare i nostri pensieri e le nostre azioni con la sua volontà. E essere nel corpo di Cristo, partecipare a una comunità di fede, è per fornirci sostegno, incoraggiamento per riuscire a vivere una vita di conquista. Non possiamo fare le cose da solo. Giosuè non ha conquistato quella terra da solo. Lui non è entrato nella terra di Canaan da solo, ha sconfitto i giganti, ha preso possesso di quella terra e era tutto di lui. No, non è così. Dio non ci ha creato per fare le cose da solo, ma insieme. Allora, quindi possiamo dire che la conquista inizia prima qui, nella nostra mente. Se non abbiamo un rinnovamento della nostra mente, se non cerchiamo di avere questo rinnovamento, avremo sempre la mentalità di sopravvivenza. E sarà così. Alcuni possono avere un carattere più imprenditoriale, di volere fare questo, fare quell'altro, ma alla fine, se tu non hai un scopo, tu avrai un negozio per lavorare, guadagnare soldi e fare le vacanze ad agosto. Tornare a settembre, riprendere la tua azienda, i tuoi negozi, lavorare, guadagnare soldi e spendere i soldi con le cose che non riempiranno mai il vuoto della vita e andare a vacanze. Magari se tu sei imprenditore non andrai in vacanze solo ad agosto, potrai andare anche altri mesi. O no, alcuni dicono che gli imprenditori lavorano di più.
Quindi deve cominciare nella mia mente, nella mia comprensione, nel mio pensiero questo cambiamento. E niente cambia quando continuiamo a pensare allo stesso modo. Niente cambia, nulla cambia quando continuiamo a pensare allo stesso modo. E anche nulla rimane lo stesso quando cambiamo il nostro pensiero. Nulla rimane allo stesso modo se riusciamo a cambiare il nostro pensiero. Quindi sono due situazioni che dobbiamo riflettere. Se continuiamo a pensare le stesse cose, continueremo a fare le stesse cose e nulla cambierà. Se cambiamo il modo di pensare e allineiamo il nostro pensiero ai pensieri di Dio, nulla rimarrà come prima. Le cose saranno cambiate. E per cambiare questa modalità, questa mentalità di sopravvivenza a una mentalità di conquista, attraverso la vita di Giosuè, possiamo vedere due cose. Quella prima che ho già detto, che lui ha avuto una visione, e dobbiamo essere anche come Dio ha detto a Giosuè. Cosa dobbiamo essere per avere una mentalità di conquista? Forte e coraggioso. Allora ragazzi, Giosuè si sentiva forte e coraggioso? Per tutte le volte che Dio ha ripetuto questo, quando abbiamo letto qui nella parola, Dio ha ripetuto più di una volta, 3 se non mi sbaglio. Perché Dio diceva a Giosuè, fai questo, questo, quell'altro? Dio stava dicendo cosa lui doveva fare, stava dando la linea guida. Entrerai in quella terra, passerai il Giordano, non ti svierà della parola, la parola sarà sempre la tua guida, non sviarti neanche a destra neanche a sinistra. Lui stava dicendo cosa Giosuè doveva fare. Ma una cosa Giosuè doveva essere forte e coraggioso. Quindi io credo che in questo momento Giosuè aveva tanta paura. Perché se leggiamo tutto quello che Dio diceva a lui, io sarò con te, così come ero con Mosè, io sarò con te, non ti lascerò, non ti abbandonerò. Io immagino, qui nella mia testa, quando leggo questo, come Giosuè doveva sentirsi. Perché lui ha passato 40 anni nel deserto con il leader dei leader, con Mosè, non era con qualcun altro. Era un punto di riferimento. Pensate voi cos'era Mosè per quel popolo, per guidare tanta gente, non era poca gente. Adesso non mi ricordo i numeri, ma erano tanti. 2-3 milioni, non? 3 milioni di persone. Pensate voi, 3 milioni di persone. E Giosuè a un certo punto si vede lì con questa chiamata da Dio. Tu prenderai possesso. Io immagino che lui arrivava davanti a Dio e diceva, Dio, come farò questo? Ho paura. Ok, Dio, ho avuto una visione. Sono stato proprio un ottimista, ho avuto una visione che è venuta da te. Ho guardato quella terra, ho visto che è una terra buona. Credo che tu puoi dare questa terra, che tu ci puoi fare entrare in questa terra. Ma ho paura. Lui non era coraggioso. Perché se lui fosse coraggioso, Dio non era lì a dire, devi essere forte e coraggioso. E ragazzi, il coraggio non è non avere paura. Il coraggio è, anche se ho paura, faccio lo stesso, mi butto lo stesso. Questa è la differenza.
Tra il coraggioso e quello che non è coraggioso si chiama? Anche fifone, no? Qual è la differenza? Il coraggioso, anche se ha paura, si butta. E sta per morire, si butta. Il fifone ha paura e sta per morire, resta lì, a non fare nulla. E se abbiamo una vita guidata da paura, senza avere il coraggio di andare oltre, che vita faremo alla fine? Perché manca fede no Signore. Dove è la nostra fede? Quindi il coraggio è importantissimo. Dobbiamo avere coraggio per andare oltre, se no non riusciamo. Giosuè ha dovuto avere il coraggio per poter uscire dal livello dove era e andare dove Dio lo stava guidando. E quindi se tu vuoi cambiare livello, devi avere il coraggio per andare oltre. Devi avere il coraggio di fare il passo. Ma tante volte facciamo tutto nella nostra mente, tutti i piani. No, prima io faccio questo, dopo io faccio quell'altro. Prima io mi faccio l'università, poi compro la casa, poi mi sposo, poi dopo 4 anni avremo il primo figlio, poi 3 anni dopo avremo il secondo, o non avremo, o solo uno. Facciamo tutti i piani nella nostra testa. No, ma prima devo fare questo, prima devo fare quell'altro, prima... E non facciamo mai a volte quello che Dio ci sta chiamando a fare, perché abbiamo sempre qualcosa da dire. No, ma prima devo fare questo, prima devo fare quell'altro. E una caratteristica di Giosuè è stata l'obbedienza. Di quando Dio dice, fai questa cosa, fallo. Basti scusa. Io so che non è facile, ragazzi. Quante volte Dio deve dirmi più di una volta la stessa cosa? Non è facile obbedire così, ma in questi anni abbiamo imparato a essere più veloci nella risposta. Perché tante volte io sono rimasta in cicli perché non obbedivo, perché stavo lì a chiedere ma perché cosa? Ma questo succede a me, ma tutto quello che mi hanno fatto nel passato, ma tutto quello che mi hanno fatto nella mia infanzia, ma questo, quell'altro. E Dio mi diceva cosa fare, come guarire, ma io ero lì ancora a lamentarmi. Ok, Signore, io so che tu puoi guarirmi, io so che tu puoi guarire le ferite del mio cuore, ma no. E a volte devo essere attenta, perché se c'è qualcosa a volte lì che mi sta dando fastidio, io consegno al Signore, vero amore? Io consegno al Signore, esco, tra poco vengo lì, prendo, ma Signore, guarda questo, no Signore, ti consegno questo, non parlo più, è nelle tue mani, tra poco sono lì ancora. No, ma perché? Perché ho la tendenza di lamentarmi. Se non sono attenta, la tendenza è lamentarsi. Dobbiamo essere attenti a questo. Se consegniamo al Signore. E andiamo, facciamo il passo. Quindi dobbiamo avere coraggio per questo. Allora, andiamo alla fine. Quindi la visione, il coraggio e l'obbedienza.
in questa obbedienza per Giosuè è stata facile? Pensiamo un po' nella parte pratica. Dio ha detto: voi dovete passare il Giordano, che era il fiume che faceva questa divisione tra il deserto e la terra promessa. Giosuè aveva già visto il miracolo di quando sono arrivati davanti al Mare Rosso, che Mosè ha messo il bastone e le acque si sono aperte. Lui aveva già visto questo. Ma quel popolo che era insieme a lui non l'avevano visto, perché quelli che sono passati, che sono attraversati nel mare, erano già morti. La parola dice che mentre quella generazione incredula non era finita, loro non hanno preso il possesso, perché quelli che avevano solo quella visione di sopravvivere e di murmurare, di lamentarsi, sono morti lì nel deserto. Quindi quella generazione nuova non aveva visto, soltanto Giosuè e Caleb che hanno fatto questo passaggio. Quindi loro potevano dire: abbiamo già visto. Ma quante volte il Signore dice: dov'è qui? Vediamo se io lo trovo. Dio ha detto che nessuno potrà resistere di fronte a tutti i giorni della tua vita. Vabbè, adesso non trovo proprio il versetto. Ma il Signore aveva promesso anche a Giosuè che il popolo lo avrebbero seguito. Quindi, quando lui è andato con questo popolo per passare questo fiume, loro hanno dovuto mettere il piede nell'acqua. Prima nel mare è stato in un modo, adesso nel fiume era un altro modo, era un popolo che non aveva visto quello. E loro, la parola dice che loro sono dovuti entrare nell'acqua credendo che il Signore apriva le acque. Oggi sappiamo tutta la storia, ma pensate voi, in quella occasione loro non sapevano cosa stava per succedere. Hanno dovuto credere nella parola, fare il passo e andare oltre e vedere il miracolo che Dio ha fatto. E questo è per la nostra vita di conquista. Tante volte dobbiamo prima fare il passo e credere che il Signore aprirà le acque. Tante volte questa è anche una frase che usiamo nel vocabolario cristiano: fai il passo, Dio costruirà la ponte. Perché? Perché è questo che è successo. Non è che costruirà la ponte qui, ma ha aperto le acque. Quindi dobbiamo credere quando Dio ci dà una parola, dobbiamo credere e fare il passo per vedere quello che Dio farà. Questa è una mentalità di conquista, andare oltre, non guardare la nostra capacità, che a volte diciamo non ho questa capacità, non riuscirò a fare questo o quell'altro. Quando Dio ci chiama a fare qualcosa, Lui sa già quello che c'è dentro di te. Lui sa già, Lui ha già messo dentro di te i talenti, queste cose, tutto quello che tu hai bisogno. E quello che è oltre alla nostra capacità è lo Spirito Santo che farà. Ma se non abbiamo questo coraggio, non vedremo nulla, non vedremo la manifestazione dello Spirito Santo. Se abbiamo paura di tutto, se siamo lì sempre a sopravvivere, non vedremo i miracoli. Perché per vedere i miracoli cosa serve? Una circostanza che non è favorevole. Vogliamo essere in una circostanza che non è favorevole? No, vogliamo avere sempre la vita bella. Ma la vita con Dio è una avventura.
E questa è la cosa che mi piace di più, che è sempre un'avventura, non c'è una giornata uguale all'altra. Almeno per me è così. E io vi dico, ragazzi, se voi mi conoscete 6 anni fa, sai quella cosa? Prima faccio l'università, poi compro la casa, mi sposo. Ero io, proprio così. Tutti piani fatti. Precisa nelle cose. Per restare più di 20 anni in un lavoro. È stato facile? No, ho dovuto essere coraggiosa, perché lavorare in banca non era per nulla facile. Però avere questo coraggio di dare il passo e dire no, lascio questo lavoro, lascio la casa, la nostra casa, lascio tutto e vado nella direzione che Dio ci sta guidando. Non è stato facile. Io non avevo coraggio. Non era una caratteristica mia, non era dal mio carattere. Il mio carattere è stato sempre di avere tutto in ordine, perfetta ordine, tutto pianificato. Ma Dio ha detto, no, non è più così. Io dicevo, Signore, hai sbagliato persona, non è possibile, tu mi conosci. Come mi chiama a fare una cosa come questa? Non riesco. Però l'amore che ho per il Signore, questo fuoco che c'è nel mio cuore, non mi ha lasciato rimanere lì, nella mia comfort zone. Alex sempre diceva, la prova di che Dio sta proprio in questo sarà il giorno che Andrea avrà il coraggio di lasciare il lavoro. Lui non riusciva mai a realizzare questo, neanch'io, ma ho dato il passo, ho messo il piede fuori. È stato facile? Siamo arrivati in Italia 1 anno senza riuscire a trovare lavoro. 1 anno di Covid, tante cose che sono successe, ma i piani di Dio erano cambiati? No. Dio ha cambiato quello che aveva? No. Anche perché da quando Dio ha chiamato Giosuè per conquistare fino alla conquista sono passati 7 anni, fino a che loro conquistassero la terra per poi fare la divisione. Quindi non è da oggi a domani. Io ho vissuto tanti processi, sto ancora vivendo. Ma quello che Dio ha detto di fare, e è in questo che dico che sto ancora imparando a obbedire. Giorni fa io pensavo, se io non avessi accettato questa chiamata, se io avessi deciso di stare nel mio lavoro, come sarebbe la mia vita? Io ho pensato ogni giorno, alzarmi, prendere la macchina, 1 ora di coda, arrivare in banca, aprire l'ufficio, prendere i soldi, portare nella cassa, fare questo, quell'altro, ogni giorno, tutti i giorni le stesse cose. È certo che in questo tempo facevamo già tante altre cose, non era solo questo, dedicavamo già la nostra vita nel servire il Signore, ma ho pensato solo a questo. Ragazzi, io ho detto, Signore, grazie perché mi hai chiamato, grazie perché ogni giorno io imparo una cosa nuova, grazie perché non è facile, ma non essere facile è una cosa buona, perché ogni giorno abbiamo qualcosa da imparare. Dobbiamo fare questo, Dio ha di più per noi, Dio ci sta chiamando per fare un atto profetico questo mese di conquista di questa città. Allora non sarà solo la Sabao Bergamo, prenderà possesso di Bergamo, la città è nostra, è questo. No, non è questo, ma è fare i passi per la conquista spirituale di questa terra, per la conquista anche territoriale, di mettere i piedi, così come Dio ha detto a Giosuè, dove metterai i tuoi piedi? Sarà conquistato.
Dobbiamo andare oltre a queste 4 pareti. Dobbiamo uscire da questo di questo sotterrato. Dobbiamo andare oltre, ragazzi. Dobbiamo andare oltre al gospel della domenica. Dobbiamo andare oltre al live. Dobbiamo andare oltre, dobbiamo avere altri live. Non è solo il live a casa nostra, il live nel Brembilla, il live online. Dobbiamo andare oltre. Non possiamo confermarci di rimanere sempre allo stesso modo. Adesso riprenderemo l'Academy. Franci finisce la matéria di scuola di preghiera con quelli che stanno già facendo e inizieremo l'Academy in presenza. Faremo un intensivo in questo anno dell'Academy. Quanti sono pronti e disponibili a prendere un giorno nella settimana per studiare di più la parola di Dio? Quanti sono pronti a fare questo? A volte siamo, no, facciamo questo o quell'altro. No, deve andare una volta alla settimana. No, troppo difficile. No, non sono stanco. Rimarremo sempre allo stesso modo. E non è questo che Dio ha per noi. Dio ci chiama per andare oltre. E ragazzi, io finisco con una testimonianza che tante volte diciamo, ma qual è la parte pratica di questa conquista? La parte pratica è nella nostra quotidianità, è cosa stiamo facendo per conquistare quello territorio che è intorno a noi, nella nostra vita, nel nostro quartiere, nel nostro lavoro. E il Signore sta muovendo. Quelli che sono ubbidienti, il Signore sta muovendo. Sentiamo tante testimonianze, non sono pochi. Quindi quella promessa che il Signore ci ha dato, che questa città sarà la sua gioia, che le persone glorificheranno il suo nome, riconosceranno che Lui è il Signore, è vera, non è una promessa lanciata così. Io credo, io dico, Signore, io non morirò senza vedere ancora di più quello che tu ancora farai in questa città. Non mi interessa più sentire questa cosa, no, Bergamasco è difficile, non voglio più sentire questo discorso. Perché questo porta scoraggiamento. Ma il Signore ti incoraggia a dire, no, io guarirò questa terra, io guarirò questa città, io guarirò il cuore delle persone, io trasformerò il cuore delle persone. E io credo che vedremo questo. Stiamo già vedendo. Io non vedrò questo da sola. Vedremo questo insieme, come Chiesa, come fratelli, sorelle. Vedremo questo insieme. Io chiamo Ruth per dare una testimonianza dal suo lavoro. Poi nella domenica scorsa lei racconta l'altro. Ma il Signore sta conquistando, vero Ruth? Allora, sono un po' inibita dal fatto che siamo in diretta, però questa cosa voglio perderla. Quindi voglio avere la piena libertà e usare le giuste parole che devo comunicarvi per questa esperienza che sto facendo nel mio lavoro. Io rientro dopo 6 mesi di permesso straordinario al lavoro e sinceramente mi ero un po' ribellata al Signore, avevo dimenticato che cosa era il mio scopo lì al lavoro, non solo per guadagnare, ma per portare la luce, per essere lì di conforto, per avere una parola di speranza per chiunque si avvicinasse. Questo è stato il mio percorso per circa 14 anni di lavoro in un'azienda. E non ci volevo andare, ho detto Signore no, cambia tu le cose, io non voglio andare. Mi erano arrivate delle voci che
c'era confusione. Erano successe delle cose, ho detto no Signore, il diavolo ha preso possesso di questo luogo, basta, e io come faccio a riconquistarlo? Ma 15 giorni prima di rientrare io mi sottometto alla volontà di Dio, ho detto Signore, io voglio esserti ubbidiente e voglio servirti, quindi mi sottometto alla tua volontà e io andrò. E il Signore mi diede una parola, fai quello che tu vuoi, ti aspetti che gli altri ti facciano a te. Questa è la prima cosa. Ho detto va bene Signore, così vincerai. Va bene Signore, lo faccio. E rientro e il mio cuore è veramente amareggiato, ma non perché io sono in una buona posizione. Il Signore mi ha fatto trovare grazia con i miei superiori, io li amo veramente di cuore, loro sentono questo amore, quindi non era tanto per me, ma io vedevo maltrattare gli altri. Mi trovo quasi come la figura di Mosè che esce dalla sua bella reggia, va verso il suo popolo e li vede maltrattare, e io mi sono trovata in questa situazione qua e il mio cuore era addolorato e ho detto Signore, non è possibile Padre, non è possibile lavorare in questo modo e queste persone che veramente danno il loro cuore, la loro collaborazione a questa azienda essere maltrattati così. Fai qualcosa. Io so che tu puoi prendere di nuovo controllo di questa situazione. Non sono passati neanche 15 giorni, fratelli, e succede qualcosa che veramente ha dell'inverosimile. C'era già qualcosa nell'aria, ma non così. Arrivano dagli uffici superiori 4 persone, 4 supervisori. Ma questi supervisori non hanno solo il taccuino per prendere gli appunti, vengono a parlare con le persone. Sì, allora ho incoraggiato le persone a dire, quando arrivano queste persone abbiate fiducia e raccontate la verità. È arrivata il mio capo reparto e viene ad avvicinarsi vicino a me. Io stavo lavorando in una macchina, neanche ho riconosciuto il momento, sapete? E neanche che il Signore mi stava usando per parlare con lei. E eravamo soli. E mi dice Francesca, il mio primo nome è Francesca, il mio secondo è Ruth. Ma com'è stato il tuo rientro dopo 6 mesi? Ma cosa gliene fregava a lei? Ma c'era un motivo. Io l'ho guardata e con quello che mi rappresenta la verità, gli ho detto Silvia, io devo dirti la verità. Succede questo. E non va bene, gli ho detto, che l'operaio non ha la dignità, l'operaio viene trattato come una cosa. Mi sembra che stiamo collaborando, siamo disponibili. E lei era quasi in lacrime, perché ho lodato anche le loro posizioni di responsabilità e noi riconosciamo il vostro impegno, gli ho detto. Alleluia. Quando sono arrivata a casa ho detto Signore, io ho detto la verità, sì, tu mi hai usato verso questa donna. Ho detto una parola che non andava bene fatta, dobbiamo dire anche questo, fratelli, una parola che era fuori posto. E lo Spirito Santo mi ha detto Ruth, tutto hai fatto bene, ma questa cosa non va bene. Allora ho detto Signore, riparerò subito. L'indomani l'ho cercata e ho chiesto scusa, perché non mi ero riferita a lei, mi ero riferita a un'altra persona. Ma ho detto non è giusto che io parlo così, perdono, scusami Silvia. Quindi fratelli, noi siamo in questo momento, è in un ambito di dove ci troviamo. Noi non è un caso. Noi non dobbiamo perdere di vista chi siamo per il nostro vicino, chi siamo per i nostri colleghi, perché il Signore ci vuole usare, perché noi dobbiamo continuare a essere luce. Amen. Ed è meraviglioso essere ubbidiente al Signore. E il Signore sta facendo delle cose, Lui sta mettendo rivoluzione proprio
La mia lamentela è stata ascoltata da Dio e Lui ha mandato. Dio ci benedica. Amen. Grazie Ruth, grazie. In pratica, nella nostra vita pratica, questo è conquistare. Dove Dio ci ha messo, lì c'è un scopo per noi. Non è solo entrare e uscire senza fare la differenza. Non è che tutti lasceranno il lavoro come Dio mi ha detto di fare 5-6 anni fa. Non è che a tutti Lui dirà no, adesso non so, ognuno. Dio ha una chiamata diversa. Però dove ti trovi oggi devi avere questa mentalità di conquista, non più di sopravvivere. Amen? Amen. Io vi invito ad alzarvi. Inizia a dire: io voglio conquistare. Io voglio conquistare Di non sopravvivere. e non sopravvivere. Non ho sentito convinzione in questo. Ripetete. Io voglio conquistare. Io voglio conquistare, Non sopravvivere. non sopravvivere. Amen, amen. È questo. Dio trasforma la nostra vita. Amen. Dio trasforma il nostro dolore in gioia. Dio trasforma il nostro lutto in danza. Amen. Dio ci trasforma per cambiare la nostra mentalità. Tutto quello che passiamo nella nostra vita c'è un scopo di formarci per la conquista. Amen. Non è alla caso, non è dal nulla. Amen. Amém? Inizia a mettere il tuo cuore davanti a Dio adesso Papà. e a identificare quali sono le aree che tu stai sopravvivendo. Digo basta, papà. Pensa un po'. Papà. Non dire basta, papà. Vita, papà. Cosa ti impedisce di andare oltre, di fare il passo, di fare il primo passo in quello che Dio ci ha già detto di fare? Papà, tu mi hai chiamato, Gesù. E io so che non è facile, E ragazzi, vado a dire sì, Gesù, sì, Gesù. ma il Signore sta dicendo oggi: sii forte e coraggioso, non ti spaventare. Cosa ti fai paura? Relaxa, papà. Senhor, Jesus. Me vira. Dile al Signore. Tudo sei tu, Jesus. Cosa ti fa paura? Cosa ti impedisce di andare nella direzione di quello che Dio ci sta dicendo? Magari manca una visione. Magari sei addormentato. Sei addormentato spiritualmente. Magari hai intrapreso la strada di sopravvivere e hai lasciato da parte la tua vita spirituale, il tuo rapporto con Dio. Perché essere qui in chiesa sappiamo che questo non vuol dire che hai un rapporto intimo. Magari Dio ci ha già dato una visione, ma tu hai lasciato questa visione da parte. Il Signore vuole La verità, Gesù. richiamare questa visione, ricordarti le promesse che Lui ti ha fatto. Ma mentre Lui ti ricordi questo, Lui ti chiama a fare il prossimo passo, dicendo: sii forte e coraggioso, non ti spaventare, io non ti lascerò, mai ti abbandonerò, io sarò con te. Ma tu devi andare dritto, non sviarti neanche a destra neanche a sinistra. Amém, Jesus. Magari ci sei sviato per un attimo, hai intrapreso la destra, hai intrapreso la sinistra e non era quello.
Ma Dio ti sta dicendo oggi, riprendi la strada giusta, non è un problema. Dio ha sempre un nuovo inizio per noi. Se sbagliamo, Dio ci chiama a tornare nella strada giusta, Dio ci aiuta a camminare in questa strada. Ti prendi per mano. Ricordati delle promesse, ma inizia anche a dire: Signore, io voglio essere ubbidiente alla tua voce, io voglio ubbidire la tua direzione, la tua guida. Aiutami, Signore, aiutami, perché tante volte non riesco a ubbidire di immediato, ma io voglio essere ubbidiente. Io voglio vivere tutto quello che tu hai pianificato per me. Spirito Santo, aiutaci. Signore, dacci la forza, perché noi siamo deboli. Tu dici sii forte e coraggioso, ma noi diciamo: Signore, dacci la tua forza, dacci il tuo coraggio stamattina. Vogliamo andare oltre come Chiesa, come persone, Signore. Dacci la visione, la guida giusta di come predicare il tuo Vangelo in questa città, Signore. Di come raggiungere i giovani, gli adolescenti di questa città, di come raggiungere gli anziani, di come raggiungere le università. Aiutaci, Signore. Vogliamo vivere quello che tu hai per noi, vogliamo vedere la tua trasformazione in questa città, vogliamo vedere le vite trasformate. Vogliamo essere forti e coraggiosi. Prendiamo la tua forza, Signore, prendiamo il coraggio che viene da te, perché è nella nostra debolezza che tu si fai forte, Signore, che tu ti fai forte, che la tua forza viene su di noi quando riconosciamo la nostra debolezza, Signore. Trasformaci in quello che dobbiamo essere trasformati, nel nostro carattere, Signore. Insegnaci la sottomissione alla tua volontà, alla tua voce, Signore. Anche alle persone che sono autorità su di noi, Signore, al lavoro, nelle scuole, Signore. Così come Ruth ha testimoniato, di riconoscere, di avere stima per quelli che sono autorità sulla nostra vita, Signore. Di onorare queste persone. Insegnaci a avere questo cuore, Signore. Vieni, Spirito Santo, e riempici. Riempi il nostro cuore, riempi la nostra vita di questa forza. Apri i nostri occhi, metti davanti ai nostri occhi la visione che tu hai per questo luogo, la visione che tu hai per la vita di ognuno di noi, Signore. E guidaci in ogni passo, Signore. Noi dichiariamo per fede, Signore, che mettiamo i piedi nelle acque, Signore. Noi dichiariamo per fede che anche se tante volte abbiamo paura, non rimarremo più fermi, ma faremo i
Prenditi per mano, Signore. Vogliamo obbedirti. Amém, Jesus. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Noi crediamo in te, nella potenza del tuo nome, Gesù, farai miracoli. Noi crediamo in te, nella potenza del tuo nome, Gesù, farai miracoli. Dichiara questo, farai miracoli. Noi crediamo in te, Noi crediamo in te, nella Signore. potenza del tuo Noi nome, crediamo nella potenza del tuo nome, Gesù. farai miracoli. Noi crediamo in te, nella potenza del tuo nome, Gesù, farai miracoli. Noi crediamo in te, nella potenza del tuo nome, Gesù, vogliamo te, vieni, fai ciò che vuoi, muoviti qui come solo tu puoi, vogliamo te, vieni, fai ciò che vuoi, muoviti qui come solo tu puoi, vogliamo te, vieni, fai ciò che vuoi, muoviti qui come solo tu puoi, vogliamo te, vieni, fai ciò che vuoi, Gesù, muoviti qui come solo tu puoi, farai miracoli. Noi crediamo in te, nella potenza del tuo nome, Gesù, farai miracoli. Noi crediamo in te, nella potenza del tuo nome, Gesù. Amém. Alleluia, alleluia. Fai un applauso a questo Dio meraviglioso. Vedremo miracoli ancora di più. Stiamo già vedendo Em miracoli. nome de Jesus. Abbiamo qui persone che hanno già vissuto miracoli. E continueremo a vedere questi miracoli. Dio c'è ancora di più. Amém? Andiamo oltre.